Sono le mie Trote di rara importanza Non si trovano queste trote? Ce n'erano tre Guardate la qualità Zoom che sembrano più grosse L'abbiamo preso da un collezionista Non ci sono più Vi faccio vedere la mia attrezzatura Spettacolo Vedete E ora vediamo l'attrezzatura del mio degno avversario Di cui professionista Basta vedere che io come carrello Ho una monovolume Lui ha un SUV Guardate le ruote Aspetta Aspetta Fa vedere agli amici di Youtube Il lancio giusto Allora questo un attimo Questo è l'innesco Allora Sta prendendo? In diretta? In diretta? Dove ce l'hai? Ha preso? Ha preso? Fermo Faccio un piano piano Fermo No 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 Fermo Fermo Guardate quella presa Che culo che ha In diretta Aspetta fermo Lavora Si gioca C'è piano piano Oh che no Mi chiamava piacere Cidilo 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 Che culo che hai Che culo che hai C'è E voilà Aspetta, fermo, fermo, fermo Allora, bisogna colpirlo dove? Benissimo Facciamo tutti i movimenti Allora, ok, aspetta Dov'è il buco? Questa è la posizione attuale È pieno di palta Vedete, è primo colpo un professionista Se li conosce, è primo colpo Guardami in faccia, saluta Se non mi schiacci la canna Allora, guardate, questo, vedi, lui ha anche lo sponsor Bricko Venite, più professionisti, meno cari E' lo slogan Ha perfino lo sponsor Sul cappello Mi voglio morire Anche Mattia Si può fuori A pure mio voglio morire Aspetta Vediamo Sarà una sessantina Aspetta che faccio l'ora Così finì un amore Ti dobbisci Fortunato E' il nostro idolo Giàie, giàie Lo vitti, lo vitti, lo vitti Inceppro, lo masco Lo vitti, la piacina Cidi, lo uccidi E' il nostro idolo E di là c'è Riprendiamo papà Guarda Stè Nestola Questo è qualcun babaruzzo E' il nostro idolo Guardalo Guardate la maestria La leggiadria Il tocco da professionista Coppe su coppe Non sa più neanche dove metterle Le vende al mercatino La domenica Aspetta Questo è il primo laghetto Vediamo Vedete Siamo in mezzo alla foreste Amazogna Guardatelo Guardatelo come si scalda le mani Se la sente già Se la sente Mamma mia Canna Mulinello Comprato Alla Lidl Se l'ha pagato 3,90 euro E' una bestia Mamma mia Bo Antone come è andato oggi? Adesso arrivo io Troppo bene Guardate Fantastica Una giornata fantastica Voi due pescatori Allora arrivo Sì ma è vuoto però Dai dai No no ma aspetta un po' Quello lì è troppo pulvo Oh la salute Ti faccio un primo Aspetta Guarda che bello Ti è piaciuto Ti è piaciuto l'altro E' forte che sono Che loro si sciarano poi Allora No ma siamo sedi Ma te l'ha già fatto? No no lo devo ancora assaggiare Tieni un po' Oh Andrea Andrea Oh Per favore ci porta la bottiglia fuori Dov'è la trotta grossa? Ah è vero Antonio tieni un secondo C'è una bella foca Sì ma basta Non so Ma a me non la voglio Vieni un zoom Questo qua Sopra a destra Che cazzo Ma che roba meglio Ma quello è vero Fantastico guarda Lo sai Lo sai Sei una spanna sopra Allora Troppo bella Oh ma non avete vinto niente Allora No io ho vinto Lo san padre Mi ha vinto il san padre Mio padre schiatta Guarda Eh con papà Aspetta che mi metto là Così schiatta Bravo Andrea Non dico che è bravo Andrea Non dico che è bravo Andrea Vieni un suo bravo Tu sta Bravo Bravo Andrea Hai preso una trotta Che vale oro Sei molto bravo Grazie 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 Grazie